Ciao a tutti! Oggi prepareremo la torta salata a broccoli e mozzarella. Il tempo di preparazione della ricetta è di un'ora circa. Gli ingredienti sono broccoli, acqua, mozzarella, uova, sale, pepe, noce moscata, parmigiano grattugiato, pecorino grattugiato, latte e pasta brisè. Diamo il via alla ricetta. Mettiamo momentaneamente da parte la pasta brisè. Mettere nel boccale l'acqua. Il sale. Chiudere con il coperchio. Posizionare il varoma. Chiudere con il coperchio. E far cuocere per 25 minuti, temperatura varoma, velocità 2. I broccoli sono cotti, metterli da parte. Togliere l'acqua dal boccale e mettere i broccoli all'interno. Abbiamo messo i broccoli all'interno del boccale, aggiungere la mozzarella. E tritare per 5 secondi a velocità 4. Versare il composto sulla pasta brisè. Senza lavare il boccale, mettere le uova, il latte, il pepe, il sale, la noce moscata, il pecorino, il parmigiano, ed azionare il bimby per 15 secondi a velocità 4. Versare il composto sui broccoli. Spolverizzare con un po' di parmigiano grattugiato. E cuocere in forno preriscaldato statico a 180 gradi per 35-40 minuti circa. La torta è cotta, lasciamola intiepidire prima di rimuovere dallo stampo e servire. Torta salata, broccoli e mozzarella. Grazie e alla prossima ricetta!